Amici e amici di Wii Sport, buon pomeriggio e benvenuti allo stadio Valentino Mazzola di San Cataldo dove tra poco per la terza giornata del Gironi del campionato di Serie D si affronteranno la San Cataldese e il Siracusa umori decisamente opposti per le due squadre, i poteroni di casa reduci da una brutta sconfitta 2-1 sul campo del San Luca mentre il Siracusa ha trovato la prima importante vittoria in Serie D contro il Locri, vittoria per 3-2 con un Russotto in grande, grandissimo spolvero tutto pronto per l'inizio di questa terza giornata C'è Sena, ancora lui, ma la palla dentro è viata, Russotto al volo ci prova Palla per Limonelli, ancora lui, vediamo se prova la botta, lo fa Limonelli Adesso ancora Siracusa, buono il dribbling di Aliperta, Aliperta la mette dentro, ribalzo, la palla ripsta lì la conclusione è deviata, ancora la parata e poi c'è la rete E' in vantaggio è Siracusa, ha segnato Sena di Paola, 1-0 per il Siracusa La giocata su Russotto, lo stop è splendido come al solito, Russotto punta Zimati, Russotto la mette dentro Su secondo palla è tutto solo per il raddoppio, Alba e c'è il 2-0 del Siracusa con i due esterni Palla da una parte all'altra e il colpo di testa perfetto di Alba Fare scorrere il tempo, ma si chiude il primo tempo al Valentino Mazzola di San Catando Il Siracusa è in vantaggio per 2-0, i gol sono stati da Sena e Alba Alba, c'è spazio per Russotto, servito, adesso ripenta per Maggio Maggio è superato col portiere, Maggio, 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 Maggio Eccolo qui, il primo gol in maglia Siracusana 1-2 con Limonelli, ancora Russotto, la palla sul secondo per Alba Alba, ancora, Alba Di Russotto viene servito con troppo ritardo, si arrabbia Russotto Il pressing Maggio su Sino Esce bene però, in questo caso, staccato a Dese con Correnti Correnti allarga Sino, Dejana Sera a Parisi, chiedo scusa Ha già riconquistato però, palla, il Siracusa, la palla è giocata dentro per Maggio E ci vuole per Russotto 5-0 del Siracusa Il timbro del capitano Può puntare, occhia la sua velocità Palla giocata, ancora in avanti Limonelli, Limonelli ha tu portiere, Limonelli Tifo, perde Amaranto Serbo, Lamberti Per Teico, un po' lunga Lotto ancora Teico, perde palla Occhia a Zerbo, c'è un possibile contropiede della sacra d'Altese Zerbo, Zerbo, deviazione C'è il gol della sacra d'Altese Ha segnato Zerbo Game over al Mazzola Il Siracusa batte per 6-1 la sacra d'Altese